No, ti prego, le cestioni non sono necessarie. Ti sbagli, sono assolutamente necessarie. Questa casa sarà la tua tomba, ci te rimarranno solo le ceneri. E ora muori. No, per favore, lasciami andare, sono innocente. Lasciami in pace. Senti che sia stupido, voglio da qui. E faccio, devo andarmene il prima possibile. Le fiamme non mi lasceranno passare. Ti sto vendicando di tutti questi anni. Chiamate Guglielmo e Messi! Che è stato? Oh, fratellino! Da chi ha? Possiamo diventare grandi professionisti! Sicuro? Ok, vediamo se sei pronto a questo! Cannone dell'anima speciale! Sarà divertentissimo! Aspetta! Troppo forte! Oh, che male! Dovresti andarci più piano, fratello! Che succede, principino? È stata colpa tua, vero? Pensate questo! Oh, povero! Che male! Sarai bene? Eccoti un bacino! Ed ecco, tu stai sistemando! Ti voglio bene, ma... non è giusto! Ehi, ma cosa? Adesso doveva venirmi fame! Ho fame? Fai qualcosa da mangiare, mamma! Voglio mangiare anch'io qualcosa, mamma! Mamma! No, non sei invitato! Ma mamma, ti prego! Pronto, mamma! Il figlio pasticcino mangia tutto, ok? Mamma, anch'io ho fame! Non è giusto! Ma uffa! Ma non ho altra scelta! Dovrò mangiare quello che trovo! Io non mi sento bene! Mamma, scordami! Ehi, non urlare! Scusa! Sto pronzetto, bambina! Ehi, ma che succede? Tutto bene? Però mi serve allora il bagno! Andiamo, piccolino! Mamma, ti prego! Ora che si facciamo, fa mamma? Di risacco! Sono splendente! Mamma, ti prego, ho bisogno di cure mediche! Uffa, perché ti comporti così? Anch'io sono tuo figlio! Mi servono assolutamente medicazioni! Ah, oh, che bello! Proprio quel che mi serviva! L'ultima pozione sarà mia! Che sta succedendo? È stato un incidente, lo giuro! Ma non è giusto! Perché vuoi più bene a lui che a me? Un giorno gliela farò pagare! Hai preso i miei sogni e li hai disintegrati in mille pezzi! Prendi questo! Tutto bene, Ciccino, che hai fatto? Vieni, tesoro, anche tu, frullatore! È ora di dormire! Tutta la casa sarà pulita in 4:28! Cosa ci fai fuori dal tuo letto? La sai una cosa, mammina? Stavo aspettando questo momento da tanto tempo! Di cosa stai parlando? Vai a letto, di cosa? Non mi sgriderai mai più! Ma che cosa è stato? Fratello, mammina, dove siete? È strano! È ora di mangiare, vediamo cosa c'è in cucina! Mamma, avevo fame! Ma che succede? Mammina, ma che cosa è stato? Era nostra madre! No, bambina, svegliati! Non mi badava e l'ho uccisa ed ora tocca a te! Benvenuta all'inferno, questo posto sarà sia la tua tomba che la mia vittoria! Non te la caverai così, fratello! Considera le tue ultime parole! Ma che succede? Perché farti con te una foto di noi da bambini? Mi volevi davvero bene? Dopo tutto quello che ti ho fatto, forza amico, è ora di andartene, dai! Ora ho capito! Perché ho dato fuoco alla casa così lontano dall'uscita di sicurezza? Come sarei scappato poi? Vabbè, ora devo salvare mio fratello! Fratello, che tu devi salvarti! No! Non è successo per davvero! Ogni cattivo ha una ragione per esserlo ed io l'ho capito tardi! Non farmi del male! Beh, io non penso... Portatela subito! New York, va bene! Che maiotto, ti prego! Oh, bambina! Certo! Saremo lì tra un minuto! Arrivederci!
capite? Sta arrivando amico Kate. Aspetta, questo lo calmerà per un po'. Pizza. Ecco la pizza. Spero che vi piaccia. Aiuto, mi dispiace. Oh no, ora tornerà qui. È dietro di me. Ma dove è andato? Delicato. Non attaccarmi, per favore. Noi eravamo amici. Mi prendevo cura di te. La voce, eri tu quella lì. Ricordo un ragazzo che mi chiama Katia. Ci sta. Ui, facciami la palla. Va bene, prendi. Ui, ti prendo io. Yeah, grazie. Sì, puzzacchi. Facciamo un bel bagno, Quel piccolo pupo porterà nostro figlio alla rovina, sai? Potremmo dargli una lezione. Hai ragione. Vuoi un colpo di frutta? Ho sempre voluto un amico come te. Ok, andiamo a dormire, dai. Sogni d'oro, ciccio. Buonanotte. Ci vediamo domani. Domani potremo... Cosa stai facendo? Ancora sveglio? Un piccolo reminder delle regole qui. Scusate, io non volevo. Porta da parte, ragazzo. Tenete bene. Visto che è una pessima influenza, ci prenderemo cura di te. Vabbè, smettila, io stai facendo degli ora, basta. Per favore, non fatelete di male. Vattene da qui e non tornare. Amico, che sta succedendo? Ora sei in punizione. No, poverina, perché? Vattene, mostro. Che tristezza, come faccio ad aiutarli se... wow, sta piovendo. Mi servirà un posto dove passare la notte. Beh, ve lo farò bastare, dai. Guardate, una cacca bagnata. Mammina, perché? Tania è giusta. Stavo già vivendo un incubo, le persone peggioravano tutto. La cosa mi ha decisamente sconvolto. Così sono scappato e ho trovato una casa vuota. Sembra che anche il cielo piangesse per me. Ho chiuso la porta e spero di trovare un po' di pace, ma quelle persone mi hanno inseguito con l'unico scopo di bullizzarmi ancora. Eccola! Guarda chi abbiamo qua! Scemo! Diamogli da mangiare! No. Prendi questo! Scusate, lasciatemi in pace! Pensavamo avessi fame! Sì, forse è così! Oh, mamma mia, aiuto la mano! Andiamo via! Non andate da nessuna parte! Chi è il prossimo? Non il piccolo! Prendimi! Sarà un piacere! Figliolo, scappa più veloce che puoi! Andrà tutto bene, ok? Madonna! Non ci posso credere, Marta! Inizierei a pregare, bimbetto! No, lasciami andare! Io sono fatto così! Ah, non preoccuparti! Ma sono un demone! Beh, troveremo una soluzione! Siamo ancora una famiglia, ok? Sono io! Davvero? Sì, è passato molto tempo, ma sono ancora io, vedi? Hai ragione, amico mio! Ma sono cambiato, come puoi stare con un matro come me? Sciocchezze! Tutti cresciamo, fa parte della vita! Ma l'amicizia nei nostri cuori rimane, non dubitare, sì, dai! Hai ragione! Abbracciami, oh, amico! Amico per sempre! No, per favore, lasciami andare! Sono tua sorella, non puoi farmi questo! Finalmente mi sto vendicando! Sì, ma... È la responsabile, carina figlia preferita, lo sapevi, e mentre amavano te umiliavano me! Ma non è vero! Ma sì che lo è! Avevamo dei cattivi genitori, ma io ti volevo bene! Bugiarda, mi hai abbandonato a me stesso! Ma sono zero come Leone Messi! gioco da calcio è fantastico, vero? Ups! Ma certo, papà, vieni a giocare con me, può essere mattina se vuoi, carapace! Ma di che parli, no? Ma uffa! Perché non vuoi mai giocare con me, papà? Per favore! Ma ecco qua, adesso passare tutta la giornata a piangere! Non puoi fare qualcosa di produttivo, tipo studiare, sei noioso! Non arrabbiarti, volevo solo giocare a calcio con qualcuno, tutto qui! Non importa, non sei più arrabbiato! Ehi, Mamma, mamma, mi vergogno un po', ma... Che vuoi? Anch'io avrei bisogno di un bagno, non pensi? Chiedo forse troppo se mi fai un bagno dopo che hai finito con lei, Lavati da solo, brutta cacchetta insolente! Oh, non mi piace!
loro hanno detto che hanno cucinato. Te lo meriti, no? Sei la nostra figlia preferita. Sei la nostra figlia preferita, dopo tutto. Non fa ancora nulla. Mi posso pagare qualcosa anch'io? Ma che cos'è quella roba? Se può davvero chiamare te, ma purtroppo è una scelta. E vissero felici e contenti. Buonanotte. Buonanotte, mamma. Un bacino. Oh, no. Ma mamma, non mi vuoi bene? Ne riparliamo domattina. Pronto, Marina, colpo speciale? No, si è già svegliato. Io adoro questo gioco. Che lo sta facendo? Ehi, ragazzo, restituiscilo. Adesso, voglio giocare con te. No. Mi dispiace, non era mia intenzione. Hai perso la palla preferita di tua sorella, sai che ti ha riportato per lei. Mi dispiace, è andato un incidente, lo giuro. Chiudi la bocca. Sono stupido. Tesoro, buttalo fuori! Sono sul serio, Tomeo! Io non voglio andarmene! Non voglio sentirti fiatare! Vattene subito da casa mia! Perché sei così? Sono solo bimbo! Ed anche tua figlia! Ed eccolo che riattacca a piangere! Fuori da casa mia! Fermati! Non preoccuparti, starà bene! Lasciami andare, ti sto imparando! Sarò felicissimo di non sentirti mai più piagnucolare! Pronto per diventare indipendente? Ma ti non fermo questo! Ma fai qualcosa, tuo figlio! Rabbia come te! Ma ora sempre qui, sono tuo figlio, sempre a casa mia frana! Io, ora sono solo, è il buio! Forse ne manco ciò, vediamo! Tu sei la nostra preferita! In ogni momento triste della mia vita tu eri lì e non hai fatto nulla per aiutarmi! Ti aveva visto fratello, avresti dovuto aiutarla, non credi? Ma guarda che io ci ho provato! È per questo che sono qui! Perché io ti voglio bene, fratellino! Dici sul serio? No, è una menzogna! No, pazzi, non è colpa mia! Fatti, ti mostro io un pazzo! No, no, fermo, non voglio! Ma ecco come abbraccio senza braccia! Sono contenta che tu ti sia fidato di me! Aspetta, ora ti libero! Mi dispiace, ecco qua! Scusa per la trappola! Allora, guardate, subito da lui! Perché non mi vuoi? Sono tuo figlio, dovresti volermi bene! Non sei cambiato, Piangi sempre, brutto mostro! No, non è affatto vero! Non aver paura, fratello! Il mio colore! Che debole! E ora ti eliminerò per sempre! Non è cattivo, come osi trattarmi così, Paolina? Non hai imparato nulla! No, Paolina! Ora basta, se hai coraggio di chiamarmi mostra! Perché lo sai? Che succede? Oh, aspetta! Ma cosa fai? No, stai bene! Finalmente sei libero! Basta libera! Sono pronta, giocatore! Prendi! Ops, tutto bene? Forse ho esagerato! Ah, che spasso la fisica! Cosa? Che spazio! Cos'è stato? Oh, no. Finalmente vi ho trovato! Oh no, ed ora che facciamo? Non lo so proprio, Paolina! Non voglio morire! Ti proteggerò io! Sta arrivando! Ok, ora basta giocare! Ora delle volte! Ridammi Paolina! Vuole disintegrarci, scappiamo presto! No, mamma, mi sono sfuggiti! Ascolta, ora dobbiamo fare piano, ok? Oh, mamma, dai da qui! Dobbiamo andarcene! Da questa parte ci sarà! Zitta! Non ora! Oh, mamma, non guardare qui! Ehi, sei stata bravissima! Ok, ho capito! Bello. Mi prepari qualcosa da mangiare? Forse c'è qualcosa di già pronto! Una mela non basterà! Adoro le mele! Gustoso! Grazie mille! Facci piano, amico! Vabbè, me lo mangio lo stesso! Mi spiace, ma non ho trovato altro! Oh, wow, che ruggito! Oh, no! Vi ho trovato, finalmente! Ma come hai fatto? Non ti permetterò di farle del male! Che ti succede? Hai già finito le idee! Idee? Noi volevamo solo mangiare in pace e poi sei venuto tu a rompere! Ma io sono venuto a mangiare! So che non è il momento, ma ho proprio bisogno di un bagno il prima possibile! Le ancora fanno bene ai denti! Ehi, ma dove? Mi sono spariti! Chiudi gli occhi! Che solletico! Ho tutti i miei capelli! Ecco fatto! Ah!
chiave. E che me ne faccio? Per nasconderti da Po. Non ho capito mica una parola. È la chiave per quell'armadietto. Ehi, fammi, dove vi state nascondendo? Questa è la nostra ultima possibilità di nasconderci da lui prima che sia tardi. Guarda dentro. Che sei qui, posso sentire l'odore della paura. Io sta qui. Cosa? No, non starnutire, potrebbe sentirci, Paolina. La ammazzerò più tardi. È la nostra occasione. Cerca di non fare rumore, Paolina. Giocatore, io non mi sento molto. Resisti, bene. Santa come santa. Cos'è stato? Forse era il vecchio. Oh no, dobbiamo andarcene. Non ce la faccio più. Ti prendo le medicine. Grazie mille. Il guardiano. Forza, bevi questa, piccola. Ma come? È stato Pooh. Poveretto. Pooh, è malvagio. Devi scappare prima che uccida anche sentito? Te. Hai sentito? Sì, andiamocene. Potrebbe essere ovunque. In ogni caso, felice di averti conosciuto. Cerchiamo di sopravvivere, Paolina. Come ha fatto ad arrivare così in fretta? Stai lontano da lei, Pooh. Non è colpa sua. Questa è la tua fine. Dammi da mangiare. La saga di che eroe. Sono felice che tu stia bene. Dai, dai, Vito, lasciami andare, Pooh. Nessuno può sfuggirmi, hai sentito? Penso che ci stia dietro. Dai, apriti, le nostre vite dipendono da te, porco. È arrivato la fine. Sei la cosa più carina che abbia mai incontrato, Paolina. È ora di... Ma cosa è successo? Mi dispiace. Dai, non fai del male ai bimbi. Così si fa, mamma brava. Perché non gli diamo una lezione? Te l'abbiamo fatta. Finalmente il mio pranzetto tanto atteso. Ah, sì, stavo morendo di fame. Cos'è stato? Devo prezzo affogarmi. Chi è questa ombra malevola? Ah, sei tu? Ciao, sono Pooh. Piacere di conoscerti. Mondo gatto è adorabile, ma guardati. Ho fame, puoi sfamarmi per favore? Poverino, e che te, ma sono un morsicino, eh. Dovrebbe bastare per la battaglia. Grazie. Ehi, ma quello era anche il mio cibo. Vabbè, non importa. L'importante è che tu non abbia più fame, piccolo. Non mi sento molto mio agio, mi sento in bagno. Sei così sporco. Penso di sì. Mamma, che odoraccio. Non preoccuparti, in un minuto o due sarai come nuovo. Chiudi gli occhi. Grazie per l'aiuto. Oh, quasi dimenticavo l'acqua. Esatto, oh, mondo gatto, resisti, amico. Questo ti farà sentire meglio. Non respiro. Non è così male. Grazie, Candidat. Questo è il gioco che amo di più. Adesso tocca a te. Sì, come Messi. Allora sarò Martinez. Prendi. Aspetta, io voglio. Che vertigini. Uffa, ops, non volevo farti del male. Scusa. E ora ti andrò a letto, piccolo. Ecco qua. Sei così carino. Ti voglio bene. Sogni d'oro! Ora mi metto a dormire pure io, eh! Anche i gatti dormono! Buongiorno a tutti! Ti sei svegliato! Oh no! Dove sono le mie gambe? E che è successo? Hai fame! No! Andiamo a mangiare! No, non voglio! Mi hai sentito! Lasciami andare! Non serve essere scortesi! No! Ehi, Pucci, facciamo un bagnetto veloce. Lo prendo come un insulto. Ehi, hai guarda che sono già pulito. Penso che sia abbastanza distretto da non notare che sta rubando questa ruota. Giocheremo qui. No! Ma perché devi sempre sbattermi contro un muro? Ho trovato la macchina! Pooh, cosa vuoi fare? Secondo me non indovini, Katna! Non ci tengo a saperlo! Ma che faccio? Ma certo! Vuoi giocare un po' a calcio, bella? Ma certo, mi cedo! Una palla proprio qui, prendi! Ok, pronto per la mia mossa speciale? Bel tiro! Ha funzionato! Ok, dove è finito? Eccolo! Non c'è tempo da perdere! Bel tiro! Forza, muoversi, non c'è più tempo! Finalmente ti ho preso! Evviva! Catlant è felice! Ho quasi finito! Oh no, tempo scadente! Catlant, arrivando! Non voglio morire! Ok, ho un ultimo assolo da giocare! Pronto? Ora ti spedirò! È arrivata la pizza! Ma chi è? Ehi là! Oh, ciao! Ecco la tua pizza! Sì, ho la propria base! Perché sta ruota non entra? Ehi, sta cercando di scappare! Ma aspetta, tipo, ma qui non si scappa! Devo andarmene via di qui! Ehi, un momento! Mi è venuta un'idea che potrebbe ribaltare la mia sorte! Ma dove? Eccolo! Un mondo gatto arriva!
proprio dove ti volevo! Mi merito una donna! Sì, pensate qualche mezz'asse! Ma questo mio nuovo piano ti batterà! Ma di che cosa parli? Torna qui! Ti vediamo all'altra banda, boh! Addio! E cosa vuoi fare con quelli? No, aspetta, no! Non dovevo finire così! Vittorio, vieni per me! Perfetto! Sono pronta per il concorso artistico della scuola! Pronti a partire? Sì, sarebbe proprio fantastico! Chissà, magari un giorno vincerò un vero contest di disegno! Sarebbe un sogno! Un sogno che un giorno diventerà realtà! Che abbiamo qui? Oh no! Oh, mondo cane che cringe! Il mio disegno! Ridammelo subito, Dante! Dico il contrario! Ridammelo subito, pure! Sì, se permette! E guarda qua! No, perché devono umiliarmi in questo modo? E non so come difendermi! Qual è il loro problema? Io non do fastidio a nessuno! Sono una sola! Ma no, ma che fai? Ridammeli! Muore, i miei libri! Senti che fungle, mi metto l'ezzichissimo! Ehi, ragazzi, guardate che ha scritto quella merda! Restituiscimelo immediatamente! Che dici di no? Andiamo, ragazzi! Devono proprio odiarmi, ma io non gli ho fatto nulla! Oh no, che c'è? Dovresti prenderti cura delle tue cose! Considerati in punizione, signorinella! Eri brava una volta! Ma visti là, intanto in giro loro! Andai messi! Goal! Perché nessuno vuole giocare con ma te? Ma guardate, la unicornata! Non fare accantellare! Ma come no? Non piangere! Sei di essere brava! Lo pensi davvero? O lo dici per prendermi in giro come gli altri? Non solo sei brava a disegnare, ma sei anche molto carina! Sul serio? Non so neanche cosa dire, cioè... Io mi vedo bruttissima, disegno malissimo e sono una codarda ed è tutto vero! Ma cosa dici? Sei una professionista rispetto ai miei lavori! La tua arte è bella proprio come te e ci vuole coraggio a difendere le proprie passioni! E per questo sarei coraggiosa, Catnap! Hai ragione, non posso più negare ciò che amo, grazie! Ma santo Goku! Volevo un fastidio! Crafty Corn! No, scusa, come al solito! Muoviti! Crafty! Ciao, in punizione! Wow, piace davvero a quel micione! Ma poi c'è qui, poi lavoravo! Insolenti, non è affatto divertente! Sì, ma cosa? Guardare gli anime proprio come me e... Oh no, ancora dopo. Cos'è sta romanza su cui sprechi il tuo tempo, Ma oppure cosa farai? Poi perché ce l'hai sempre con le mie cose? Accendiamo un po' la situazione, che ne dici? No, non farlo. Non funziona. No, ti prego, che non fare questo, ti prego. Ecco te. Mi hai salvato di nuovo, Kanna. Baciarti? Dopo ci siamo sposati e abbiamo vissuto felici per sempre. Corona, è tutto così perfetto. E questo cos'è? Un mondo cane, non direi sul serio. Ehi ragazzi, guardate. Lasciami in pace, Dante. Ma io cosa, brutta nerdaccia? No, no, no. Ehi, ma che cosa cazzo? Lasciala in pace, cagnaccio. Pensi davvero che abbiamo paura di te? Che intendi dire? Questo. Ora ci divertiamo. Ora che faccio? Sono troppi! Che vuoi fare? No, fermati subito, non è giusto! È pericolo! Devo fare qualcosa! Adesso gliela faccio vedere io! Non fatemi male! Ma che le prende? È un mondo cane! Lascialo andare immediatamente! Calmati, ti prego! Sì, tu non abbiato! Ma vieni, noi andremo a mi ha salvato, Crafty! Vieni, che stai per te! Sono contenta che tu sia bene! Crafty! Oh, Calmapio! Devi farti di me! I tuoi momenti di gioia sono finiti per sempre, Boa! Che c'è da fare? Lasciami! Sei vivo! Non sai quanto ne sia contento, amico mio! Ehi, sei sveglio, che bello! Ma cosa è successo? Vedi? Ho bisogno di assistenza! Sono qui! Cosa posso fare per te? Mentre il cibo sono lì! Cosa? Mi stai dicendo che devo andare proprio lì dentro? Mi prendi in giro, spero! Assolutamente no! Ho bisogno di cura e cibo per poter star meglio! Sì, lo so, ma
non c'è proprio altro modo. È davvero spaventoso. Io sono un ragazzino. Cosa? Ehi, ma chi ha parlato? Non si fermerà finché non sarà presi tutti. Devi essere pronto, Zocasore. Eh? Un momento, e tu come lo sai? Non è passato molto tempo da quando ho visto tutto. Chiamami Lione Messi, ora tira! È più divertente che fare il bagno! Ma purtroppo ci tocca proprio! No, fermo! Attento agli occhi! Finito? No, è fredda! Grazie, sei il migliore, Pooh! È lì, c'è da aiutare! Cosa mangiamo oggi? Fammi pensare, è tutto? Wow, che brava! Che sbaglio! Ma che cosa? No, attento, un bagno! È troppo tardi per lei! Uno di noi! Oh, che male! Pooh, aiutami, ti prego! Paolina, no! Stai sei bene! Sei stato il miglior fratello che abbia mai avuto! Pooh, che mi sta succedendo? No, Paolina, aspetta! Aspetta, non esiste più! Benvenuta, Spider-Pooh! E ora ti prego! Che succede? Oh, no! Paolina, fermati! Non farei del male al tuo fratello! Oh, no! È più forte di quanto pensassi. Sono passati da un amore fraterno ad un fraternatidio. E sono l'unico che lo può aiutare. Locatore, non mi resta molto tempo. Amico mio, va bene, puoi contare su di me. Questo posto è proprio spaventoso. Lei è qui, se mi prende è finita. Ehi, ma che cosa? No, lasciami andare, devo salvare Pooh. Santa paella, non ho tempo per giocare. Il pesce, questo potrebbe aiutarmi a... Cosa ci fai qui, umano? Non è come sembra, forse è proprio quello che pensi, ragnaccio. È ora di morire. Ma che fai, che schifo? Vedi, il pesce l'abbiamo preso. Non ho tempo da perdere. Non mi sta seguendo, vero? Pooh, ho trovato del cibo. Non hai un bel aspetto, sai? Speriamo che questo ti faccia star meglio, amico. Avanti, mangia. Che c'è ora? Si servono le medicazioni. Guarda, ho una lista qua. Oh, hai ragione. Me ne ero completamente dimenticato. Devo tornare di nuovo lì. Che paura. Ma è l'unico modo. Lo faccio per te, amico Pooh. Eccoti qua, piccolo. Ma che mi stavo aspettando? Non mi resta troppo tempo. Devo trovare del cibo e... Ehi, ho trovato una pizza. Ed anche lei mi ha trovato, via. Vuoi mangiare qualcosa? Mangia questa. Ecco, non arrabbiata. Santo rimedio. Ehi, ma queste sono delle mente. Non è vero, ciao. Chi la pagherai? Quella vuole mangiarmi vivo. Ci sono quasi. Santo tacos. Ma è proprio matta. Ho trovato delle mente e della pizza. Ecco qua, campione, apri la bocca. Forza, amico. Presto sarai guarito, te lo prometto. Aspetta, lascia che ti medichi le ferite. Fa che funzioni! E vai! Ti hai salvato la vita! Ero l'unico a poterlo fare! Ma che succede? Così non parla! Ehi, che intenzione di farmi? Sono solo bambina! Sono delizioso! Non riesco a liberarmi! Per favore, senza Pooh! Considerati cibo per ragni! Non c'è posto a impedirlo, fermo, sei forse diventato cattivo. È ora di finirlo una volta per tutte. Ora, amico mio, tocca a te. No, Pooh, fermo, siamo amici, non ti ricordi? Ti ho salvato la vita. Ehi, per questo ti ringrazio davvero. Oh, Pooh, l'abbiamo fatta. Oh no, così non va, devo pensare a qualcosa. Non farò il tempo, morirò. Ragazzi, la cena è pronta. Forza, andiamo a mangiare. Devi mangiare se vuoi essere forte. Ups, forse anche a me serve il pieno. Vorrei poter avere anch'io una famiglia. L'ho fatto con tutto l'amore possibile e immaginabile. Sembra delizioso, tesoro. Ma guardali. Ah, che buono. Non posso credere di non aver ancora trovato la mia anima gemella. Ho sempre voluto una famiglia, perché ancora non ce l'ho? Oh, ma certo! Creerò da me la mia famiglia perfetta! Oh, mamma, che succede? Si è accesa da sola! Ma basta che funzioni! Saranno perfetti per me, io viceversa! Non sto più nella pelle! Sì, parte! È meglio di quel che mi aspettassi! Sarà semplicemente perfetto! Un amore perfetto! Si va in scena! Che contorta visione di un passato mai vissuto. Ehi, tutto bene? Non toccarmi. Chi ti ha dato tanta confidenza stavolta? Aspetta, potrei essere il tuo fidanzato perfetto. Ehi, ma ciao, papà, piacere di conoscerti. Ho sempre desiderato diventare papà. Ti
adoro! È il mio bambino, non il tuo! Aspetta, ferma! Ho una sorpresa per te! Ah? Guarda! Ho preso una casa per tutti noi! Vediamola! Non sto più nella pelle! Che è perfetta! Roba? Non trovi tesoro? No, aspetta! Dammi solo due secondi per aggiustarla! Voglio essere il miglior marito e papà del mondo! Santa capa santa! Ho sempre desiderato una famiglia da amare e rispettare, ed ora che ne ho una gli darò il meglio di me! Sì! Spero che lo sforzo ne valga la pena! Mi ameranno ad oltranza vedendo tutto quello che ho fatto per loro! Non è vero? Che male! Tesoro, guarda qua! Finalmente la nostra nuova casa! Davvero? L'ho fatta apposta per voi due! Fantastica, giocatore! Andiamo a vedere dentro! Mi ama oppure no? Ben fatto! Ora mangerei volentieri qualcosa dopo tutte queste Giocatore, questa stupida casa è completamente vuota! Vuoi vivere per terra? Calmati, tesoro! Posso... pensarci io! Come ti ho detto, sto solo cercando di dare il mio meglio per tutti voi! Ho finito! Prendi il bambino e cucinami qualcosa! Non farmi aspettare! Spero che le mie abilità culinarie siano sufficienti per accontentarla! Figliolo, è pericoloso! Non giocare più in cucina! Com'è questo odore? Santa cucina! Lo stavo per bruciare! Che stavo dicendo? Ah sì, Bimbo, senti... Oh no, dove è sparito? Questo è proprio un guaio! No! Non ti stai comportando bene, giovanotto! Fai il bravo, ti prego! Oh no! Chi era? Catrap? Sì! No! È qualcun altro! Palesa, ti non farmi del male! Aspetta, dove è sparito? Oh mamma! Figliolo, lascialo! Non vuoi mandarmi di mia! Lo vuoi capire che sono pericolosi per un bambino della tua età? Che cavolo! Santa caposanta, no! Ora te ne rimarrai qui e farai il bravo, eh? Bene, problema risolto! La cena è quasi pronta! Porca vacca! Ma come diemi nel tuo mamma? Ok, ascolta un po', vada tuo figlio, per favore! Io sono una brava madre, ma mi hai colpito! Ecco te, tesoro! Meno male che si mangia! Ehi, ma cosa... è sparita tutta la pizza! Oh, grazie, figliolo! Ehi, servitore, portami subito da bere! Sto guardando. Sei troppo pigra, hai intenzione di aiutarmi almeno un pochetto? Ah, oh, io me ne vado! Andiamo! Resta con papà! Fermi! Papà, ho subito da buona con me! Grazie, figliolo, mi prenderò cura di te con tutto il cuore! Non posso crederci che stia succedendo! Più veloce di Star Wars! Ora di fretta! Eh? Ma chi può essere? Mi dispiace, ho fatto davvero la cattiva. Posso entrare ora? Beh, tutti possiamo sbagliare nella vita, no? Bentornata! Grazie per avermi dato il mio.